vediamo spesso questi video dove cercano di spiegare perché non vediamo la curvatura della terra e i presupposti dei video è che la terra è talmente gigantesca in relazione con noi siamo così microscopici sulla terra che per noi è impossibile vedere la curvatura ora il problema con questo argomento è che nega un altro argomento quale riusciamo a vedere le imbarcazioni che spariscono dietro alla curvatura della terra trovandoci sulla spiaggia ma non possiamo accettare entrambe le spiegazioni non potete affermare che la terra è così grande da non poter vedere la curvatura e poi nella stessa ampiezza dire che a 5 chilometri c'è curvatura sufficiente per far sparire un'intera imbarcazione non ha alcun senso qui abbiamo una persona che vede sparire l'imbarcazione davanti ai propri occhi come fa a sparire questa imbarcazione se non c'è alcuna curvatura fra la persona e l'imbarcazione forse la convergenza avete bisogno di comprendere meglio questo concetto cioè credere ancora alla terra che gira nello spazio dove le scimmie sono diventate persone che parlano le sole cose che potete vedere sono il sole le stelle e la luna perché non sono lontane milioni di chilometri siete stati abbindolati perché non lo so non ho tutte le risposte sto solo mostrandovi l'ovvio potete restare o andar bene dipende da voi ma questa è la vostra realtà la vostra percezione della realtà non può cambiare i fatti per vedere questo dovete solo essere dei liberi pensatori molti credenti del globo non pensano in modo critico e poi chiamano i pensatori liberi complottisti teorici quelli siete esattamente voi con le vostre dannate teorie la teoria della gravità la teoria della relatività la teoria dell'evoluzione la teoria del big bang tutto ciò che riguarda il credo del vostro globo dipende dalle teorie tutto quello che sapete fare è mettere la parola scientifico prima di teoria così come ve l'hanno venduta ecco com'è provate piacere a farvi mentire non riesco nemmeno a capire perché non dimenticate il secondo canale youtube con l'ultimo video di oggi le antiche svastiche dimenticate grazie di aver guardato grazie a tutti